Ciao, come stai? Stai bene? Hai caldo? Ma guarda che meraviglia, amore, che bello che sei, che meraviglia, ma che bello che sei. Ma non ti ricordi di me? Eh? Baby? Non ti ricordi di me? C'è le mostre, guarda, sul viso. Che bello. Così quasi ve lo porterei a casa. È stupendo. Non mi dà qualche calcio? No. No, che meraviglia. È stupendo, bellissimo. Le amatre dove sono le ocche? Io adoro le ocche, ragazzi. Cos'hai? Hai voi da mangiare? Non ho portato niente. Adesso vi porterò anche da mangiare, dai. Ciao, bambino. Ragazzi, sto comprando qualcosa di strano. Questo non è male, ma il colore non mi fa impazzire. Non lo so, sembra una colleccia alle pelle che non vogliono studiare. No, questo no. Amore, mi prendi quello? Se noi posso finire che io ho il colpo della strega. Grazie. Ah, grazie, che carino che sei. È stupendo. Che belle cose c'hanno qui, mi guarda. Adoro. Ma questo è che taglia è 38. Beh, io prendo 50. Non so un po'. Grazie, caro. Ritorno bambina, ragazzi. Ritorno bambina. Che meraviglia. Adoro. Vai. Meraviglia. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. Finish the story. Ah, fammi scendere, ti prego. Fammi scendere. Ma...